Benvenuti nell'ultimo match ufficiale della season 10 di Fortnite Quest'oggi probabilmente abbandoneremo questa mappa, nel senso che sia l'ultimo video in cui vedremo questa mappa E si spera Steph! Perché domenica alle 8-9 di sera, ancora non ho capito se è alle 8 o alle 9, ci sarà l'evento finale Dove teoricamente o cambierà la mappa o esploderà e cambierà comunque radicalmente Qualcosa dovrebbe finalmente succedere, lo stiamo tenendo da tanto tempo Però di fatto è 10 season che abbiamo questa mappa, quindi non lo so E anche ora, dai, anche ora Di conseguenza, uno a Chiappellucenti per ricordare un anno e mezzo di video su Fortnite nel canale Seconda cosa, supporta Creators 2317, adesso non c'entravo nulla ma secondo me ci sta molto bene Quindi guardate un pochettino che bellino Anche questo per ricordare tutte le nostre vicende su Fortnite Esatto, beh si riassume così il nostro canale su Fortnite Terza cosa, facciamo una roba un po' particolare Niente challenge, niente vittoria, nulla di nulla Un match normale, andiamo lì, quello che succede succede Se fa schifo facciamo schifo, se va bene andiamo bene Lo lasciamo al destino, l'ultimo match di tutta la season E secondo me andrà malissimo Anche secondo me Perché c'è Cappellucenti No è bellissimo Bellissimo correndo Guardagli la capoccia Steph, guarda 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 È concentratissimo poverino È orribile Eliminate questa schinta al gioco Aspetta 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 Cosa gli vuoi far fare? Guarda che stile No, lo vedo ora Culo! Scusami, pare tanto molto bello Iniziamo Ovviamente essendo l'ultimo match dobbiamo andare a Crazy Groove E ci tengo Sì, ma a me piace la vecchia, non la nuova Ci tengo a dire una cosa, ok? Se Se Voi Non mi cambiate troppo la mappa Ma mi togliete Boschetto Che succede? Stavo facendo le minacce in webcam Ah, ok, non ti capivo Io ve lo dico Cioè, o mi cambia radicalmente la mappa E allora potrò Forse Dopo un lunghissimo funerale Accettare che Boschetto non ci sarà mai più Ma se non mi cambiano la mappa E ne cambiano solo un pezzo E in quel pezzo c'è Boschetto E perdiamo Boschetto Non so cosa faccio Ve lo dico Non ci voglio neanche pensare Ma io disinstello il gioco, eh Lo dico qui Lo dico adesso Basta Dopo avermela rovinata così Adesso sbaglierò un altro atterraggio Perché si sta ballando Senta la musica No, io ce l'ho fatta Per fortuna io sono al market C'è qualcuno? Io Ma figurati chi viene a Boschetto Solo noi L'hanno tutti mollata L'hanno tutti mollata Perché ha rotto le scatole ovviamente Perché sei nel mio market? Boh, pensavo ci fosse gente Ma te ne vai? No, sto bene Bene Dai, steppo Via Poi c'è gente, mi sparano Eh, magari E finisce così il mio ultimo match Esatto Vabbè, è anche giusto Perché sono una persona triste Su Fortnite Quindi me lo meriterei Allora Almeno mi rappresenterebbe Al 100% Pronta a ballare? No Ma ci siamo quasi Te lo dico Dimmi che l'hanno tolto Dai, è un regalo di fine season No, vedo tacos per terra Quindi proprio Non credo proprio a fare Mi dispiace Molto triste Allora L'unica cosa positiva È che qui ti fai lo shield E tu te lo shield che trovi Te lo risparmi Cosa che ti consiglia La grande di fare Ok Ok Ecco qua Eccoci Che bella La fine della season Guarda Se mi tolgono almeno Sta cosa Io sono felice a priori Comunque Ovviamente Nei commenti Vorrei leggere Cosa vi aspettate Da questa nuova season Che arriverà Vorrei leggere Se siete felici Che toglieranno la mappa Si presume Che toglieranno la mappa Insomma Fateci capire un po' Cosa ne pensate Sono veramente Veramente curioso Beh dovremmo dire anche La nostra no? Beh Allora Io ovviamente Spero che venga Demolita totalmente La mappa Sparisca dalla faccia Della terra Che ne mettono una nuova E che il gioco Si riprenda un pochettino Perché sappiamo tutti Che negli ultimi mesi È diventato una noia Incredibile Quindi spero Che si riprenda Queste sono le mie previsioni Beh ma guarda Non è tanto noia non noia È proprio calato il gioco Quindi No infatti Quello che ti dico È diventato una noia Mortale per tutti Nessuno ci sta più giocando C'è un dato di fatto Questo Comunque il gioco è calato I giocatori sono calati Quindi Non sono solo Superiore Deve essere allegro La dio Ok No gli addiso Sempre triste No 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 noi li facciamo allegri Vedi Sto a ridi Senti che belle musichette Che hai Eh Ma io non recupero Lo shield Tu lo recuperi No non puoi recuperare Lo shield Devi mangiare i tacos Le recuperi solo La vita Sì vabbè Mi bevo uno shieldone Ho capito Perché Puoi risparmiarlo Perché non ne ho voglia Puoi preservare Io comunque Ho anche il rampino Di cercare dei tacos Cosa? Io ho anche il rampino Anche io Ogni volta Poi mi lasci indietro Quindi stavolta l'ho preso Sai com'è Andiamo? Sì A picchi argente? Sì Ok Allora 550 di legna Mi faccio andare bene E Scappo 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 Non voglio ballare di nuovo Vi prego Non vi prego Vi prego Però abbiamo anche il rift Ottimo quindi Gli hanno rimessi Non li scompariranno Però probabilmente Vabbè Se cambia tutta la mappa Saranno tante le cose Che scompariranno Stav Già Ok sono riuscito a uscire Ah Addio balli E anche addio a quella musichetta Ni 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 Allora Chest Ok Perfetto Ho preso un altro po' di cilini Non c'è altro Spacco qua Pazienza per quella di sopra Fer Questa era l'ultima volta Che hai messo piede a boschetto Quindi riguarda l'ultima volta Salutala Il funerale di boschetto Stef l'abbiamo fatto tanto tempo fa Sinceramente Questa non è la vera boschetto Quindi Non mi fa neanche troppo male Mettiamola così Capisco Allora E dimmi che non è così dai Beh sì Devo ammetterlo Dove si va È veramente troppo brutta Non lo so Sto pensando di andare a prendere Quest'aerotropa Perché tanto poi lì c'è comunque Un rift Ok Vero Quindi puntiamo a loot lake Perfetto Sì sì ha senso Poi torniamo indietro E vediamo dove andare Perché non ho un gran Che di occupamento Allora Pinnacoli Gotham Vedo gente che costruisce Vabbè Potevi anche non guardare Era ovvio Allora Sai com'è Magari non ho smesso di andare anche lì Nah Un po' di rompire scatole Tutte queste città strane Allora Non sto vedendo nessuno Però hanno billato comunque nella zona E due player Sì li vedo Hanno provato a spararmi A me no Però mi posiziono qua Ok Ok Li hai colpiti? No È un po' fastidioso muoversi qui in mezzo Lo so Però salti non salti Sono d'accordo Stanno prendendo il rift Non ho preso il rift Hanno tirato anche una bolla Vabbè Non so se ci vogliono fightare O se stanno scappando Comunque allora si sono piedi No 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 Scendono su di te Dietro Sì 40 di shield Sottito il rumore strano Ho un player dietro Copriti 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 Perché sono più su di te Che su di me No uno è dietro di te E uno è dietro di me Forse anche l'altro Si è girato su di me L'ho visto adesso Che odio costruire qui sopra Quello che salto tantissimo Mamma mia raga Stavo volando troppo Ok Arrivo dal tuo Però copriti sull'altro Penso soprattutto a star coperta Non lo so Mi do un'occhiata in giro Ok si sta alla mia destra Ho provato a sparare Ok Dov'è? Qui sotto Qui sotto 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 Ho anche colpito Giù Ok L'altro Ci raggiunge? Eccolo Mi ha fatto venire un colpo Mi ha fatto venire un colpo Perché stavo costruendo Ma lo sono trovata Che pioveva dal cielo E' arrivato volando Che paura Sei bene? Sì sì Vieni vieni Ho visto visto Arrivo arrivo Ho anche shieldini Quindi questi mi li tirano subito Ok perfetto Allora poi me li riprendo In realtà c'è anche uno shieldone Prendi il medikit Che bello C'è lo scarso silenziato leggendario A postissimo Prendi anche poi lo shieldone Ok Ah per fortuna Almeno il primo fight Non è stata anche la nostra morte E la fine di tutto Dai sì ci sta Io davvero raga Avrei proprio chiuduto così il video Cioè non mi interessa Come va il match E questo è il match finale Quindi Possono anche ucciderci Che è finita Avrei preferito Migliorare il mio loot Che comunque è rimasto uguale Che c'è? Non l'hai sparato giusto? No Qualcuno ha sparato Ah li vedo lì Dove? Lì Che li ho pingati Ho visto uno che saltellava Non vedo il tuo ping Eh Steph Nella collinetta Non so come dirtelo Ho 30 gradi da dove sono io Li provo a pingare? Lì Ho sparato io per fartelo vedere Perché non mi fa pingare Visti Visti mi hanno anche sparato Quindi Diciamo che li avrei visti a priori Arrivo Però ma che io ho anche pochi coli Uno due Due Ne ho visto uno Però penso siano due Per ricordi Però c'è un altro team E da un'altra parte Andiamo Hai il rampino Giusto? Sì Ok usalo per entrare dentro E prendere Il Cosa Il rift Perché Ne abbiamo un po' ovunque Anche qui sotto Prendi Ah sei sceso? Mi hanno sparato Mi hanno distrutto Io me ne vorrei andare Prendi il rift Sì tu vattene Vattene Mi stanno baserando Me ne vado Ci sei Steph? Sto andando via Ok Perché per scendere da te Cavolo mi stavano laserando Sì ma infatti dovevi andartene Via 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 Continuano a prendermi Corri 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 È arrivato C'è gente qui qua Nella montagna Schivali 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 Vai verso sinistra Ma anche qua Che è costruito C'è gente Non lo so Ah che brutta roba Quello mira me raga Non lo so Bende qui sopra però Bende? Sono arrivati tutti una volta Prendi Prendi se riesci Perché Ne avrei bisogno anche io Accidenti Ci hanno rovinato il match Ho capito che puzzava di bruciato la zona Perché ho visto troppa gente intorno Però all'improvviso Boom Tutti Io mi muovo col rampino Ti raggiungo di nuovo così Ok Dove sono io c'è uno scar silenziato Così butti quella roba che non ti piace Sì Mi sta facendo venire un nervoso Che neanche immagini Guarda Ti prego non cambiarmi Opla Ok io ho 90 di vita E altre band Vabbè io ce l'ho Step player Dov'è? Qui di fronte Ok Stava scorrazzando per i fatti suoi Ho sbagliato a buildare Oh mi sparano anche da un'altra parte Ok 64 64 32 32 Ho un hit di vita Dove però? Questo di fronte Ah l'ho buttato giù Ok perfetto Occhio però da dove ti hanno sparato? Non l'ho capito Ho sentito un colpo arrivare Ma non ho minimamente capito Infatti poi non l'ho fenalchillato Cioè non l'ho finito Perché mi ha distratto un attimino il colpo 31 31 Ma arriva gente? Sì Dentro del Taplani Oh sono tutti cattiviti Sta fine season Sta facendo male un po' a tutti Accidenti niente Allora vediamo cosa ha questo qui Rampino Vieni Shield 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 Vieni Tira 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 Aspetta Ok Good Good Mi prendo anche questa L'SMG non l'avevo Meglio verde che niente Io prendo sto punto Hai visto molto meglio con lo scar La serata Bene Di fronte a noi Hai qualcosa da tirargli? No Ok Rivaldo addosso Continua a spammare Torino Sono in ricarica Ti ho buttato giù? Morto Ok C'è qualcun altro no? Non dovrebbe Era il mate di questo? Sì Sì Il mate di quello che avevamo fatto fuori Ottimo Ok Allora Opla Scillini ne ho Però tu sei a posto vero? Sì Cos'è quel rumore? Sono io No ho sentito anche un'esplosione Ah Non l'ho sentita Gente? Sì Ho sentito un deltaplano all'ultimo Sopra di noi vero? Sì Stanno scendendo Che noiosi Perché arrivano tutti qua? Che è una zona di interesse? Ma che nesso Che male Ok Dove sta? Ma scherzi che non avete preso danno? Eh Sono entrambi lì Uno giù Brava Se vuoi vieni a farmi tornare in vita Sono sotto di te Eh Però lo uccido questa Dici? L'ho colpito un botto Ok Vieni qua No forse penserà al mate Veloce Villa Vai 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 Restami Ah Che noia Tanto anche lui restere al mate Credo Sì Lo sento correre Ti avviso se billare Due Dai Uno Ottimo L'altro quindi è basso Un po' come te però Bene Ok Perché non l'ha restato eh Non l'ha restato È solo Voglio uscire da qui però È sotto di noi Mettendo trappole Via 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 Uh Tranquilla basta che stai lontana Occhio Che cosa mi fai la death run No volevo entrare a prendere il loot Però aspetta spariamola Aspetta Oh mio dio Ho due di vita C'ha piccone la mia Prenditi gli scillini Sono sei Ti vedi Allora Mi prendo questo Questo mi va bene Vediamo un pochettino Steffa arriva la zona Gli scillini Gli scillini Eh Niente via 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 Le bende mi servono E li hai prese? Ce li ho Ecco per quello non ho voluto prendere gli scillini 22 Lontanissimi lì Li vado Ok Dovremmo occuparci una posizione buona nella zona All'interno ovviamente Sì infatti andiamo No ancora Gotham è vero Già Vi prego no Andiamo L'ultima volta anche a Pinacoli Sta qui sotto eh Dov'è? Costruiscono Ok Quindi si stanno camperando lì Perché la gente sta giocando a mo' di partita creativa? Cioè Sembra A un certo punto mi è venuto Capito Il dubbio che fossimo in un'arena Però no non lo siamo Infatti non l'ho capito Perché stanno giocando così Vabbè Li fai-tiamo Gente Gente Ti senti? Ok Tutti qua Camperati nella struttura Vieni Sicuro di volerli fai-tare? Sì sì Peccato non avere delle puzzolenti Guarda in queste occasioni Eh lo so Ok Ho tolto 26 Ok Ahia mi ha tolto anche vita Basta Dovrei Non ha shield? Ok Neanche io però Ma loro partivano senza Che mi stanno panicando di più Sono scappati vero? Mhm Accidenti Devo un attimino ricaricarmi il pompa Che mi ha Intrippato Perché non ce l'avevo carico del tutto Ok Mi tiro una benda Un sec Mi sa che li ho visti Stanno salendo su Sì li vado 32 bianco Li vado addosso? Abbiamo bisogno di kill Allora arrivo Aspetta che uso il rampino Ok con calma No mi ha fatto volare storto Perché ho sbattuto la struttura Aia Arrivo Steffa Mi ha fatto volare storto Tranquilla Giù Ok Ah ho tutto in carica ogni volta Sta qui sopra Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ascellini Ok Solo uno Solo uno però Vai Ok L'altro è sopra di noi Sì sopra È sceso Penso Ok Ho recuperato un altro rampino Che va più cariche Steffa arriva gente con rampino Scherzi? No T'è arrivata sopra Salto anch'io Ne ho visto uno arrivare con rampino Sono sicurissima Sta qui sotto Ok È salito ancora più in alto Ci prende high ground Ok Stiamo in Lo sento vicino Ok 62 O 64 Qualcosa del genere 78 C'è uno qui sopra No Steffo Eh? Accidenti Mi è sbalzato Stai bene? Sì Però Basta di vita Sto cercando di risalire sopra C'è un tipo qua Penso di morire Ho perso Tutta la posizione buona Che avevo Aspetta Sono fortuna Ok No Ok Sono qui sotto Dovrei tirarmi Dalle vende Accidenti Steff È stato bravo Non ce la faccio No Tutto in carica Non ho vita Mi mettono trappole Vabbè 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 Peccato raga Tre vivi Erano rimasti Sette kill E questo è stato bravo Non avevo ben chiaro Io puntavo a quello che sta sparando adesso Esatto Non avevo ben chiaro che questo era l'altro team Speravo di star fettando quello che avevo già Sì io peccato che ho perso la posizione con l'impulso Quando sei così stretta è sempre un casino Riusci a riorganizzarti purtroppo Lo so Lo so Raga comunque Nota così Ultimo match Della season Andato Non siamo neanche andati così tanto male Il prossimo video Anzi In realtà Saremo in live ovviamente domenica sera Probabilmente sarò da solo Perché Fere non sarà qui con me a casa Perché deve partire Però poi torna subito Però non fa in tempo a partecipare alla live È una cosa che avevo organizzato da un sacco di tempo Ovviamente non la posso rimandare Capita il giorno L'unico giorno che non sono in casa Capita L'evento della nuova season Vabbè Tanto vi farò compagnia guardando la live dal mio cellulare Esatto In ogni caso quindi saremo in live Dopoiché partiranno tutti i video della nuova season Noi ci fermiamo così Qua sotto con poi altri video Iscrivetevi al canale Campellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao